ragazzi, bentornati a una nuova puntata sul nostro canale. Oggi parleremo di clave e in particolare di clave cubana. Eccola qua la clave. La clave che cos'è? Innanzitutto è uno strumento. Sono due legnetti. Questi due legnetti derivano sicuramente da un'origine africana e hanno sviluppato molto la loro importanza quando sono giunti a Cuba a causa della schiavizzazione da parte appunto degli americani, che andavano in Africa, prendevano i neri e li portavano lì. Questa cosa ha fuso le due culture, quella autoctona del posto, Cuba, Brasile oppure Nord America, e quella africana. Allora, la prima clave che andiamo a sentire si chiama son clave, viene detta anche clave blanca, veniva suonata negli anni 20 in un genere musicale che ballavano soprattutto gli americani, perché Cuba era un'isola americana prima. Click! Aspetta un attimo. Ecco qua. Pronti? In una misura sono contenute tre note, on, dos, tres, e nell'altra due, on, dos. Chiamata e risposta, concetto africano. L'altra clave cubana, che si sviluppa fin dall'inizio, ma soprattutto negli anni 50, è la rumba clave, detta anche negra. Negra perché era proprio la clave africana. Diciamo che la blanca era un adattamento per i bianchi, che facevano fatica a ballare una clave più sincopata. Eccola qua, è uguale alla clave di son, l'unica differenza è l'ultima nota del tres, che invece di essere sul battere del 4 è sul levare del 4. Andiamo a sentirla. 1 2 3 4. Questa addirittura la contiamo in questa maniera: 1 2 1 2 3 1 2 1 2 3. Praticamente avviciniamo le note, cantiamo le note più vicino, le prime due 1 2 e le altre 1 2 3, anche se in realtà è scritta 3 2 e non la contiamo 2 3. Questo è uno dei grandi misteri della musica cubana. Ancora oggi, dopo aver suonato per un bel po' di tempo con dei cubani, non ho capito bene questa cosa. Comunque, è così, è molto più musicale. Quindi, due clavi. Son clave, detta blanca. 1 2 3 1 2 1 2 3 1 2. E son e rumba clave, detta negra. 1 2 1 2 3 1 2 1 2 3. Ovviamente queste due clavi possono essere suonate al contrario. Partire col dos, 1 2 3 4 1, on dos, on dos, tres, on dos, on dos, tres, o con la rumba, 1 2 3 4 1. Ok, questa è la base del ballo cubano, e nella musica cubana la clave non può essere mai variata. Ciao, alla prossima puntata!